Vediamo come cambiare la lingua di Google Chrome. Entrate dentro Google Chrome, cliccate in alto a destra sui puntini, andate su impostazioni, dopodiché andiamo su mostra impostazioni avanzate e scendiamo giù fino a quando non troviamo lingue. Dopodiché clicchiamo su impostazioni della lingua e scegliamo la lingua nella quale vogliamo portare Google Chrome. In questo caso di default abbiamo selezionato l'inglese, quindi cliccando qui per esempio su inglese degli Stati Uniti possiamo fare visualizza Google Chrome in questa lingua, oppure possiamo aggiungere una nuova lingua, ad esempio lo vogliamo in spagnolo, quindi selezioniamo spagnolo, facciamo ok e lui mi aggiunge questa nuova lingua. Dopo per rimuoverla poi chiaramente basterà cliccare sulla X. clicchiamo visualizza Chrome in questa lingua e riavviando Google Chrome, quindi basta chiuderlo, facciamo fine, chiudiamo Chrome e lo riapriamo e come vedete c'è la nuova lingua in spagnolo. Si apre le opzioni, configurazione e la lingua ora in spagnolo. Per riportare in italiano basta che rivado in lingua, quindi idiomas, seleziono italiano, uno dei due, vi dà sempre questo mostra Chrome. Ancora una volta lo riavviamo e come vedete è tornato nuovamente in italiano in postazione. Quindi per questo video è tutto e alla prossima!